PUTTANA LA TUA MAMMA PUTTANA LA TUA MAMMA Quella maiala stronza Perché solo di full mitraglia sai entrare Figlio di puttana Figlio di puttana 88 88 Griglia c'è il 300b Non l'avevo vissi scusami Mi scusi oh MISK Grazie per il decimo mese oh MISK Farò cagare tutti e due F Grazie per il decimo mese oh MISK Non li vedo io Morto Bravissimo Morti Sto arrivando a soldatesto Non andrò a fa culo Uno mi trazi il primo che entra Sono prima no Alex Lut Porco dio Oh Ma che ti copro sempre in pub Quanti mazzi hai? 50 40 30 Colpi pump e ne ho 6 Mamma mia tu sti colpi pump C'è un altro team che sarà full MISK Ti stiamo balestrando Tutto bene Tutto bene grazie Stai zitto capezzando Porco dio zitto Fatti cazzito vai capezzando Attenzione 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 Mi curo mi curo Abbiamo splash? No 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 Ma lì vanno non devi Mi hai bloccato Vabbè ci sta Io ho hold up solo che mi è entrato eh Io ho date Lì doveva cercare qualcuno di uscire dal posto Eh io stavo hold down ma te ti sei messo davanti al muro non potevo editarla No, ho tracciato la sabbia Italiani, falliti, falliti Le puttane delle vostre madri, manco se li cagano quelli Dio caro non posso parlare Dio caro falliti non posso parlare Vi va bene che avete quelle puttane che vi danno i soldi Per le skin, perché siete due persone Che non meritate un cazzo dalla vita Falliti di merda, voi e quelle puttane Delle vostre madri, falliti di merda Falliti del cazzo, che possiate fare la fame Andiamo bruttol Il litio ho regalato la sab, da dove? Ah Ah, da panda Eeeh, tanta roba Ok Ho detto top 3, la vinco La vinco Yoho, Sub-Zero Andiamo Attenzione, attenzione Il piccolo Luigino si è perso nel reparto ortofrutta La mamma è pregata di venire a prenderlo All box informazioni Piccolo Luigino, all box informazioni Andiamo Non mi sembra che dia la... Ah, sì Purtroppo era un bel content Con te abbiamo fatto un bel content Però la gente non ha mai una vita E quindi è invidiosa del fatto che tu abbia giocato con me E ti deve rovinare la... Ti deve rovinare la... E non siamo riusciti a vincere Mi dispiace Mattia Però fai complimenti ai tuoi genitori Mattia Perché sei un ragazzo davvero educato E spero che tu cresca così Bella Ciao Mattia Buona serata Saluto a tutti Ciao Mattia Ciao campione Buona serata Ragazzi sai che sono mori Ma da me l'ho uccido però Ho questo per sentimento Dove ti dire a Tadbun Andiamo, andiamo, andiamo Provo con l'RPG Gigi per l'RPG Gigi per l'RPG Che tu fai? Metti davanti i muri Ma se ti ho detto che ho l'RPG Mi sto sparando questo qui Che cosa devo fare? Aspettare che arriva il mio colpo di RPG Gigi Sì Geiger classic Che cazzo mi metti davanti Mi metti davanti i muri Porco diaz Mi deve sparare questo luft Sopra eh Ehi ma tu Sei proprio una polpettina molto buona E sì Mi ho fatto ieri Porca miseria infatti si sente ma hai per caso fatto un nuovo taglio di capelli hai visto che bello no in realtà non riesco a vederlo molto bene puoi avvicinarti perchè sono un po' cieco d'accordo ma che bello girati un attimo dietro ok finisce sta merda suca coglione suca coglione marco suca fai che bottana suoccia suoccia fai gandrocchia suoca eeeh fai sto dio si cazzo e allora si vince mi sentite? devo prontarmi ok posso grazie grazie